Voglio vedere chi comanda qua Vediamo come Giohan Per l'altro rimane Ma prende lui Sta messata Come Giohan Presa a meno alla palla Buona Non ci vado che c'è tanta Oh, siamo solti dall'aria No, come non l'ho preso? What? Eh, voleva Ma io ero convintissimo di averlo colpito 3-1 Goal Olè Io ero convintissimo di averlo vampato prima E vabbè Ci sono, se la metti Ah, perca Mi sa che abbiamo preso il gol No, forse no L'ha alzata male Sali, sali, che ci sono Mettila No Mi ha preso il reset Mi ha preso Buona Tu ti sei? Bello Mi ha preso il reset Invece che colpì la For Guarda Importante Spadigone Importante Tira se ci sei Buona Buona Per lì se la leva Una luce Vai te Vai te Il tempo dietro No Ma perché faccio queste cattate? Preso Te la metto Vai Arrivo No Cazzo Colpo dal muro Ah, sorry Mi frega sempre Ah, arriva Ho sbagliato io, dovevo rimanere dietro. Oh sorry, non ce l'ho sentita arrivare. Ah, peccato se era un po' più lunga, ah però... Vai, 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 sto bumpando. Oh, buono, buono, mi hai lanciato verso la parte. No, io gliel'ho passata però. No, vabbè. Vorrei dei passaggi così anch'io. Merda. Ci sono. Vai. Mi bumpi. No, bravi. Insisti, insisti. Eh? Eh? Ci sono, se la tocchi. La ripresa. No. Ok. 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 Un po' love di boost. Ok. Dai, che fallo! Mi toccherà? Si No, è stato malissimo E mi ha preso il boost pure Ancora Va ancora? Ancora Sono in zona porta La rimetto Easy Vabbè, non spotter dai, poverini Che bumpava Ok Grazie No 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 No